Ma secondo te sono ingrassata? Dai, amore sincero Amore, un pochino Eh, lo so Ma pure tu, eh? Ma chi ti ha chiesto niente? Uffa però, mamma mia Eh, amore, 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 amore Ferma, ferma Ascolta Allora, al di là del fatto che tu sei bella sempre Perché la bellezza di una persona non è che si misura dalla linea Ma se proprio vogliamo scendere un po' di peso Basta semplicemente stare un po' attenti Noi dobbiamo semplicemente cambiare l'approccio che abbiamo con il cibo Beh, giusto Che questo non è che vuol dire fare sacrifici pesanti o diete rigide Vero Noi già se stiamo attenti quando stiamo a casa Abbiamo fatto un passavanti Che ne so, stiamo a pranzo a casa? Un po' di pasta Poca Ceniamo a casa? Un secondino o un contorno? Leggero Poi, vabbè, noi dobbiamo mangiare più verdure di stagione Eh La frutta, che non la mangiamo mai Infatti Poi, quando magari capita che andiamo a cena fuori Ci concediamo un piccolo sgarro, ma piccolo Piccolo, non scivizio E che soprattutto andiamo a recuperare nei giorni successivi Quando poi rimangiamo a casa Poi, amore, non è per dire, ma lo sport Lo sport Eeeh Lo sport, lo sport è fondamentale Ma una corsa, una passeggiata, una camminata, non è nuotata Ma infatti noi non facciamo mai niente Capito? Ma che ci vuole a fare un po' di attività fisica sana? Basta mettersi con un po' di impegno Esatto Eh Ma le chiavi della macchina? Stanno sul tavolo Capito, amore? È tutta una questione di volontà Arrivati Vero, amore, vero Mi hai convinta Oh, ma Ma dove siamo? Oh, è che vuoi da me A furia di parlare mi è venuta a vogliare sushi E la dieta? E che vuoi cominciare oggi? È sabato Eh, se sai che le diete si cominciano di lunedì Lunedì, amore Lunedì Lunedì E lunedì Poi lunedì Lunedì No, eh E poi non hai ragione che bab Babbo però un po' di sushi